Ho visto un re che piangeva seduto sulla sella, piangeva tante lacrime, bagnava il picalo, povero e povero che cavallo, dai l'impegatore che ti ha portato via un bel castello di 32 che lui c'era, povero e povero che cavallo, dai dai, ho visto un resto, ho visto un resto, ho visto un resto, che anche lui piangeva, faceva un gran baccaro, torneva anche una mano, la mano del sacrestare, e il cardinale che ti ha portato via una pazia di 32 che lui c'era, povero e povero sacrestare, Ave, Silve, dai, ho visto un re, ho visto se, ho visto un re, un su, ave, Silve, dai, il tapino lacrimava sul calice di vino, ed ogni go, ed ogni goccia andava, era il palpino, che tutto l'acqua, povero il palpino e povero al calpino, ave, Silve, dai, ho visto il re, l'ha mezzo rovinato, mi ha conquistato tre case, un caseggiato, di 32 che lui c'era, povero il palpino e povero al calpino, Ave, Silve, dai, dai, tutto se, ho visto un via, ce l'ho visto cos'è, un contadino, ave, Silve, dai, dai, il pescolo, il re, il ricco, anche l'imperatore, versi del cardinale, ce l'hanno fai cos'è, gli hanno confiscato tre gallini e frumenti, i castagnali, il tacchino, il violino, il gatto, la buccia, la moglie, l'hanno fai cos'è, l'hanno fai cos'è, l'hanno ucciso anche il maiale, povero il buccia, nel senso del maiale, Ave, Silve, dai, dai, il piu, ma lui, dai, lui, lui, non piangeva, anzi, mi dà piacere, Va sa nello al man? No, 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 dai, dai, il fatto è che noi vivrano, noi vivrano, E sempre a lei, si non azzare, che mostro d'arte banale al piacere, banale al piacere, Grazie per la visione!